Ma pochini, guardali, ma guardali, se sono piccolini, ma non sono mica nati ieri, anzi sì, anzi sì. Il primo snaglio, ma devo che una è una femmina di sicuro, ma esce allora questa qua che si fa tutto il muschietto. E dove è la femmina quella piccolina? Dove è? Dove? E che sta vedendo? Ciao, bimini, ciao. Oh, ciao, bimbi, ciao. Oh, no, la papa, bimbi, dove ho? La vede, la papa, questa è una femmina, che sono i sali, sono i sali, una femminuccia. Anche quella là, anche quella là. Oh, Dio, oh, Dio, siete belli, bimbi. Vi secco, me dì, via. 그� resellate, vした, che vuol här, che vuol här, che vuol här? Vi secco, sì, mi gimme.